Invece io lo ricostruisco. Godo diventare 300 libri dopo sono una cavolne. Allora, il libro rosso centrale. Porco Dio. E metti tipo il privato che lo vediamo sempre. Ah, va a cagare. California. Trachea. È una modella. Fare di queste cose in live. Ok. Sembra talco, ma non Vabbè. è. Serve ad altro. Anche quella là che aveva il telefono in mezzo alle gambe. Ah, è della. Al Cipriani. È il mio sedia basso. Non lo so, faccio tipo... Cazzo, sono tutta sbavata. Tutte le girl. Classici colpetti. Oh, ha funzionato! Lo dico. Oh. Oddio. No. No, aspetta. Ieri che è successo? Fa. Madonna, anche io ne ho uno mega enorme. Mi devo salutare. Casonare. Tutte le girl. Casonare, raga. Quello sì. Chiesto prima di ruttare sulle scale. Quanti ne volete? Abbiamo la nuova Whitney Houston. Houston abbiamo un problema. Però Finisco? dovete girare la live. Non lo so com'è che si fanno comando, io faccio... Tipo il San Marco. Oh. Sì. Prendete una planchette. Non stavamo registrando niente, cioè stavamo ascoltando i messaggi vocali di Andrea. Non elementari e medie, normali, e le superiori. Se diventiamo famose e guadagniamo, facciamo tipo la cerchia dei... Sto vicino a Milano. Bongo. Dove sei? Bongo! Il cane più bello del mondo. Bongo. Madonna raga, puzza per... Madonna raga, Sara ha detto di dare un bacetto al cane da parte sua. Comunque. Sì, per forza. No! Facci fare una sfiga, Manuel, però non mi alzo. Che puzza! Buona. Basta, amore, puzzano! Non della Ouija, facciamo quella horror. Non vi risponderebbe. Amore, o il terzo? Dai. Sempre di Sara. Adesso quanti anni ha? No, è grande scritto. Però non ho capito. Sergio. Però non ho capito se tradisce Fabiola. Che schifo. Come vuoi? Sì. E avevate la cola o il... Porco Dio. Cenere.
Si è cenere. Viaggiamo nella sfida definitiva. Non Ok. dica la stessa risposta. Abbiamo pronte 80 domande. Mi stai un attimo accecando, eh. Finalmente. Più della lunghezza della lavagna. Quella. Non so come... No, devi portare le scaricate. No, stanno in via. Apri Google. Giusto. Dov'è Amore, è pisciatissimo quello. Si vede negli schermi. Ve lo posso assicurare. Porco Dio. Che avevamo fatto. Scusate. Ciao amore. Ah. Live.